Vai partito Ok Mr. Mix Ludi, troppo lì devi stare Beh adesso mi graffia perché è nervosissima Vai dimmi Scusa Cosa non è? Potevo dire? Sì Cosa non è proof? Aspetta qual è la... Che cos'è? Non che cosa non è Che cosa non è? Cosa non è? Perché la... Cosa non è proof? Che cosa non è? Che cosa non è proof? Che cosa non è proof? Che cosa non è proof? Così si fa più malato No aspetta aspetta Il pianeta Lumina è qui a pochi passi pronto per essere svelato Aiutateci a realizzare questo piccolo progetto Partiamo insieme per questa avventura Partiamo insieme Dai! Per questa avventura Partiamo insieme per questa avventura Partiamo insieme Ma perché? Ma perché? Ma perché? Prendiamo la nave nella navigazione dei sogni Ma come sta Lumi? Tutta risorta Grazie di averci ascoltati Qui c'è il nostro gattino Lumina Che vi saluta No scusa Non mi è venuta la battuta Grazie di averci ascoltati Aver visto questo video Vi ringraziamo No scusa Scusa Grazie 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 di averci ascoltati Abbiamo un sacco di idee Abbiamo un sacco di progetti riguardo a Lumina Il pianeta Lumi No scusa Grazie di aver visto il video Noi abbiamo un sacco di idee Vogliamo realizzarli Parla a te Parla a te Grazie di aver visto il video Noi abbiamo un sacco di idee Un sacco di voglia di realizzarle Aiutateci Ma no poi io non so che c***o Venga No grazie lo dico io Solo grazie Ma dai che schifo Ma fammi dire grazie Da buona domenica Non devo nient'altro Mai Scusa Già che rilato è per di noi ancora No? Come se fossimo Bebe Ma che Scusa